montagnoso, grave, indecifrabile, rosso come la brace che si spegne. Cammina vigoroso e lento per la vaga solitudine della sua prateria instancabile. Alza la testa armata in questo antico toro dalla dormiente ira. Vedo gli uomini rossi dell'ovest e i perduti uomini di Altamira. Poi penso che ignora il tempo umano, il cui specchio spettrale è la memoria. Il tempo non lo tocca, né la storia del suo decorso così variabile e vano. Intemporale, innumerevole, zero, è l'ultimo bisonte e anche il primo.